Ecco che entrano in campo PSN, Legnano Polverara e Calcio 2000 per l'ultima sfida di questa giornata live della Belbotea Arena. Stefano Testoni che vi racconta con la voce e le parole l'ultima partita, si assegna la Coppa della Delegazione di Padova, il fischio che dà il via a questo ultimo quarto di finale. Maglia gialla, pantaloncini neri, calzettoni gialli, bianco rosenato, Sciala, subito il pericolo, sta per darmi le spalle il portiere a disposizione di mister Giuseppe Ciampon. Intanto attenzione al tiro, la conclusione, quando Franzan che ferma tutto, può ripartire Stoic per il calcio 2000, Stoic lo scambio con Sciala che va a calciare il pallone che resta lì, praticamente naviga sulla riga, ha raccolto il pallone che era sulla riga nera dalla parte opposta, si perdono intanto i giocatori, il calcio per Feltre che la prolunga avanti per Franzan che mette giù il pallone, Franzan va a calciare, Stoic in mezzo per Sasha, grandi occasioni, Domanzeluni se va a lavorare. Intanto PSN riparte con Parpaglioli, lo scambio con Livieri, Parpaglioli è in cespica, resta lì Parpagliola e poi con il tocco sotto Marco Parpagliola mette il gol del vantaggio. Secondo PSN Legnano Polverara ha fatto tutto benissimo, è la prima occasione PSN di Martino Maritano, qui ha rischiato di andare a terra, ha fatto vedere gli avversari, ne ha praticamente stesi tre e poi con un tocco morbido, uno scavetto con l'esterno, ha messo dentro la palla dell'1-0 nel Olarte con la maglia numero 15 in casa calcio 2000, palle intanto per Livieri, bravissimo qui Berno. Serve il 4 Franzan che cerca di andare sul fondo, sua volta è costretto a fermarsi, poi Fondalo e Tieto, il pallone per i suoi, veloce la battuta per Dallago che va a calciare, trova il pareggio con la deviazione e la pari del calcio 2000, quindi il capitano Alessandro Dallago, la fortuna che magari è mancata in qualche azione precedente adesso è arrivata, a bene dire anche il sinistro, un sinistro sporco, la direzione anche di Tieto, poi il pallone che è carambolato sulla palla del numero 13 PSN, palla per Feltre che calcia in due tempi, Tieto Vicenor, più del pallone, lo muove per Accenti, si fa vedere Livieri, fermato però da Sciala, bravissimo Tieto, ancora il pallone con Feltre che calcia, Tieto, Sciala il tiro, la risposta di Furlan al limite dell'area, Sciala, poi l'errore, Accenti, il tiro dello via, lo riconquista però in un secondo momento, palla per Sciala che va a calciare in prima intenzione, però resta lì il palo sfortunato, Livieri, imbucata per Parpagliola che salvano i giocatori, Parpagliola e poi Berno, Livieri lo schema per Accenti che non va a buon fine, può vedere in contropiede con Stoic per Feltre, Tieto dice di no, ha fatto il numero 1 della formazione del PSN Legnano Polverara, un'altra bordata dalla distanza di Sciala, Odi, vedremo se sapeva esiste più, qua arriva il gol del vantaggio, l'azione più sciocca possiamo dire, arriva il raddoppio del calcio 2000 con Sciala Fadlind, guardate si è venuto a trovare sul secondo palo, ma qui l'invenzione di Fongaro che ha messo il pallone sul secondo palo per Sciala Fadlind che porta avanti il calcio 2000 al minuto 10 di questa ripresa, c'è ancora tempo e spazio per con Fongaro che taglia bene il campo, capisci tutto quanto il pallone che però resta lì, arriva la palla per Milano sul secondo palo, il gol di Gianluca Feltre che porta sul 3-1 il calcio 2000, un'azione complice anche l'uscita un po' maldestra di Tieto che però aveva letto bene l'azione, poi non è riuscito a tenere il pallone in possesso per i suoi, più bravo Milano ad alzare la testa a vedere Feltre solitario sulla sedia Ciampong. Il tiro, il palo interno, Olarte, Franzan, lungo per Milano, la sponda per Olarte, poi si ritrova lì il pallone per Accenti lì imbucata, fermato per la destra per Rizzo che viene fermato, Furlan intanto per Accenti avanza la deviazione di Rizzo e poi ancora Mattia Berno
Karasanovic, portiere di movimento per alzare il baricentro, palla per Parpaiola, Karasanovic sul fondo per Karasanovic, ancora fermato Karasanovic, litiga con il pallone che gli viene scippato via, può ripartire cercando di ripartire Fongolo, e prima onesta di Karasanovic, fermato da Berno, e poi il tiro che esce. Karasanovic deve fare attenzione, palla per Del Lago, che ora può mettersi la serie, però alla fine con il gol che chiude la sfida di Mirko Stoic, e la Coppa delle delegazioni di Padova viaggia verso il Vicentino, sale sulle colline di Arcugnano per festeggiare il successo del calcio 2000 di mister Giuseppe Ciampong. Se poco fa era stato negato un gol per un fischio precipitoso, questa volta Del Lago ha servito l'assist giusto per il 4-1, vice fischio che arriva in questo momento con Del Lago che non trova lo specchio della porta, ma troverà tra pochi minuti la Coppa della delegazione di Padova. Lago va ad alzare la Coppa con le note di We are the champion, la vittoria del calcio 2000 che suggella una bellissima giornata di futsal. Grazie a tutti, buonanotte, sempre viva il futsal. Ciao ragazzi, alla prossima!